Martedì 23 maggio si è tenuto l'evento finale del progetto FAMI 3712, La Casa Sicura, percorsi di promozione dell'affido familiare per minori stranieri non accompagnati in Sicilia, finanziato dal Fondo Asilo, Migrazione e Integrazione 2014-2020. La cooperativa Foco da anni lavora con l'accoglienza dei richiedenti e titolari di protezione internazionale, sia adulti ma soprattutto minori stranieri non accompagnati, per cui da lì è venuta anche l'idea di lavorare proprio su questa tematica. I partner che hanno collaborato sono stati appunto la Foco come in qualità di capofila e poi Accoglierete, Albero della Vita, Centro Penc, Refugees Welcome Cesvi, Casa della Comunità Speranza e il Comune di Siracusa è stato partner anche. Un nuovo modello sperimentale di presa in carico per l'affidamento di minori stranieri non accompagnati. Il progetto La Casa Sicura ha permesso di aprire questa strada dell'affidamento familiare come alternativa alla vita in comunità. Buba lo conoscevamo già, frequentava già casa nostra e quindi è stato un percorso poi molto semplice, molto naturale. Aiutare questi ragazzi che vengono, che non hanno più le loro famiglie, è importantissimo aiutarli a inserirsi in questo mondo. Sono contento con loro, come i miei genitori, sono bravi con me, sempre contento.